Grazie a tutti. Adicco. Adicco. Vai, Dico. Vai, Dico. Bravo. Vai, vai. Vai, Dico. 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 Sciolto, Gicco! Dai, Gicco! Dai, Gicco, dai! Vai, Gicco, sciolto! Dai, Gicco! Vai, che non è giusto, Gicco, vai così! Dai, dai, Gicco! Dai, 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 Gicco! Un, tre! Dai, Gicco, vai così! Dai, Gicco! Dai, Gicco, così! Dai, dai, Gicco! Vai, Gicco! Vai, Gicco, vai, sciolto, vai! Dai, Gicco! Dai, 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 Gicco! Vai, Gicco, vai! Vai, Gicco! Vai, Gicco! Vai Dico! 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 Forza Dico! Forza! Adesso! Vai Dico! Vai Dico! Vai Dico! Vai Dico! Vai Dico! Vai Dico! Forza! Vai Dico! Forza! Vai Dico! Vai Dico! Dai Dico! Dai Dico! Forza! Vai Dico! Vai Dico! Dai Gicco dai! Dai Gicco dai! Dai Gicco dai così! Forza Gicco! Dai così! Dai Gicco dai! vai Gicco vai Gicco Vai Gicco! Forza, forza Gicco! Dai Gicco, dai! Vai Gicco! Vai Gicco! Vai così Gicco, così! Dai che lo senti Gicco, dai! Vai, fai che lo senti Gicco! Falo sentire Gicco, dai! Vai Gicco! Vai Gicco! Dai Gicco, dai! Dai Gicco un po' Vai, vai! Ancora, ancora! Dai Gicco! Vai Gicco! Vai Gicco, dai! Bravo! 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 Vigia Gicco! Vigia Gicco! Ficcio la serie da... Vigia Gicco! Vigia Gicco! Vigia Gicco! Vigia Gicco, dai! Brava! Brava! bravo, abbiamo cinque, quattro, quattro medali, tre medali, quattro medali, tre medali, già ne abbiamo, questa sarà quattro, e un'altra cinque, non ce la mantieni tu un po' che pesca, vai Gicco che è l'ultima, dai vecchio fai qualcosa, dai Gicco che lo senti, dai, vai Gicco, vai Gicco, vai Gicco, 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 ah bravo Gicco, vai così Gicco, vai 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 Gicco, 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 dai! Bravo, Gocchi! Dai, Gicco! Dai, dai! Dai, Gicco! Dai, forza, Gicco! Dai, che stanco già! Dai, dai, dai! Dai, che stanco già! Dai, Gicco! Dai, ancora in fondo! Continua, Gicco! Dai, dai, Gicco, dai, dai! Dai, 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 dai! Dai, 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 dai! Dai, Gicco! Dai, dai, dai! Ancora, Gicco, vai! Forza, Gicco! Dai, così! Dai,ando, ti sto mai! Dai, Gicco! Eeeeeee! Dai, Gicco, dai! Dai, Gicco! Vai, che li sente tutti! Vai! Ancora! Dai! Dai, Gicco! V'acqua in fondo, dai! Dai che lo senti, dai! Dai, Gicco! Dai, dai, dai! Ehhh! A2! Dai, dai, dai! A2! A2! En мне o no! Zico! Basta, Zico! Vai, ancora, a desto, a desto, Zico, dai! Dai! Zico, dai! Vai, Zico, che è finita, dai! È finita, Zico, dai! Dai, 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 dai! Dai, Zico, che è finita, dai! Dai, Zico! Dai! Bravo! Bravo, Zico! Ah, faccio poco anche qua! Quando sente il rumore che si fa! Sì, anche tu il stifo, anche tu il stifo, Chloe! Vai, Zico! Dai, Zico, dai, che ce la fai, dai! Dai, Zico! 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 bravo Gicco! Gicco a centro! Bravissimo! Porta Gicco! Bravo Gicco! Bravissimo!